Io ti amo veramente, tu mi ami follemente, forever, incondizionatamente. Due anime affini, da sempre in confidenza. L'unica cosa che non condividiamo è il saldo del conto, che incoerenza. Tra le mie entrate, le tue uscite e gli acquisti vari, i nostri unici segreti sono monetari. Oh, stellina mia, alimenta le mie speranze. Condividiamo anche le nostre finanze. Non solo la vacanza insieme a Toronto, ora finalmente condivideremo anche il numero di conto. Dopo anni di sogno spensierato, il grande momento è arrivato. Non solo ci riveliamo le nostre emozioni, ma proprio tutte le transazioni. Noi, un cuore, due carte. Ora anche per la banca tu di me fai parte. Col cuore che trema, come d'autunno le foglie brune, oggi amore ti chiedo, lo apriamo un conto in comune?